oltre mi porto un po più in là oltre le mie mani là dove il glicine è più alto e non arrivo mi porto un po più in là oltre i miei passi là dove si muove il mare e non arrivo mi porto un po più in là dove l'inaccessibile è una strana intimità tra le anime distratte tra i volti in ombra educati alla distanza quando richiudo la porta alle mie spalle porto qua con me il peso di questo tempo i giorni lunghi le notti brevi ma la gioia non è commedia valica i confini perenni della storia prudente e i suoi mutevoli inganni è un attimo di tanti attimi è il principio del mattino sul palmo di una mano dove leggero è l'abbandono dell'ombra che ripose il suo passato e il suo futuro sui sassi appena dipinti